è natale ogni volta che apri il tuo cuore non solo i regali è natale ogni volta che ascolti con il cuore è natale ogni volta che apri le braccia e il cuore per accogliere l'altro è natale ogni volta che nasce da tu è natale ogni volta che cantiamo è natale ogni volta che nasce da tu è natale ogni volta che decidi di amare vero luca è natale ogni volta che vedo mio nipotino è natale ogni volta che vedo il sorriso di un bambino è natale ogni volta che ho il meglio di te è natale ogni volta che condivido qualcosa con le persone che amo è natale ogni volta che condividi una gioia con i piccoli e con i grandi buon natale è natale ogni volta che tendi la mano al prossimo è natale ogni volta che ti accorgi dell'altro e lo accetti e lo ami per quello che auguri è natale ogni volta che se lo hai nel cuore è natale ogni volta che do il tuo tempo agli altri è natale ogni volta che vedo il sorriso dei miei figli è natale ogni volta che accogliamo gli altri nel nostro cuore è natale ogni volta che è natale ogni volta che trasmetti fiducia e speranza a chi ti sta intorno è natale tutte le volte che un bambino canta è natale ogni volta che colori il mondo con un sorriso è natale ogni volta che un compagno aiuta il vicino in difficoltà è natale ogni volta che sto bene con gli altri è natale ogni volta che il mio aiuto serve a qualcuno è natale ogni volta che la casa si riempie di luci e la famiglia si riunisce è natale ogni volta che sono in prima C è natale ogni volta che conquisti la fiducia di un bambino è natale ogni volta che sorridi ogni volta che ascolti in silenzio e che dai la tua gioia perché natale è amore quindi ogni volta che amiamo e ogni volta che doniamo è natale è natale ogni volta che ci abbracciamo è natale ogni volta che riesco a svegliarmi la mattina e a passare la giornata insieme a tutta la mia famiglia è natale ogni volta che i nostri ragazzi sorridono è natale ogni volta che regalo più bello che ognuno possa fare a se stesso e donarsi agli altri allora è natale ogni volta che sorridi anche quando non hai voglia è natale ogni volta che le verifiche vanno bene è natale ogni volta che vedo i bambini felici è natale ogni volta che quei due là smettono di dire stupidaggini è natale ogni volta che si sta in famiglia è natale ogni volta che vedo mio nipotino è natale ogni volta che abbiamo un pensiero carino per chi è in difficoltà è natale ogni volta che... è natale ogni volta che abbracciamo E' Natale ogni volta che qualcuno ci prende per mano? E' Natale ogni volta che vedo un sorriso spontaneo e sincero che illumina un viso? E' Natale ogni volta che ascoltiamo gli altri? E' Natale ogni volta che si è più buoni? Buono! E' Natale ogni volta che vedo il sorriso sul volto dei miei ragazzi? E' Natale ogni volta che aspetto la neve? E' Natale ogni volta che non aspetto la neve? E' Natale ogni volta che perdoni? E' Natale ogni volta che perdoni? E' Natale ogni volta che si passa più tempo in famiglia? Buon Natale! E' Natale ogni volta che riconosci i tuoi limiti e li superi? E' Natale ogni volta che riconosco quanto sono fortunato e condivido la mia felicità con gli altri? Allora è Natale ogni volta che un mio ragazzo mi dice ho capito l'argomento profe! E' Natale ogni volta che il cielo si incontra con la terra E' Natale ogni volta che sappiamo metterci dalla nostra posizione nella posizione dell'altro C'è Natale! Sono Grazie.